Onestamente un'alluvione a metà maggio non è che ce l'aspettavamo, perché tale è. E siamo in un momento di oggettiva difficoltà. Per questo la Regione ha aperto l'unità di crisi e dichiarato lo stato d'emergenza. Quindi entriamo ufficialmente in quello che è, diciamo, il protocollo operativo di un'alluvione vera e propria. Abbiamo la Bassa Padovana, abbiamo la zona del Vicentino, una parte della provincia di Verona, e quindi insomma fenomeni che sono distribuiti soprattutto in queste zone. Troppa acqua caduta in poche ore, tanto da rendere necessaria per la prima volta l'apertura di tutti i bacini di laminazione. Un autentico disastro, mai abbiamo messo in funzione tutti i bacini di laminazione. 6 bacini in funzione, 5 in provincia di Vicenza, 1 in provincia di Verona che è la Colombaretta, e dà la dimostrazione dell'intensità della pioggia. In poche ore tanta acqua, abbiamo raggiunto una punta di 229 mm, se non avessimo avuto i bacini oggi avremmo i gommoni in giro per Vicenza invece che le auto. I modelli previsionali dicono che l'allerta non è finita, almeno fino alle 14 di venerdì. Abbiamo centinaia di situazioni di allagamenti, quindi di frane, di dissesti, e soprattutto non è ancora terminata l'ondata di maltempo, perché per le prossime ore sono previste precipitazioni cospicue, sia in aree che non sono state interessate ieri, sia in aree che invece sono già state stressate nella giornata di ieri. È previsto che i fenomeni meteo interesseranno anche la parte che ieri è stata risparmiata, quindi la parte orientale del Veneto, diciamo provincia di Belluno, provincia di Treviso, provincia di Venezia. Però dobbiamo ricordarci anche del fatto che comunque la provincia di Vicenza, Verona e la Bassa Padovana sono state molto stressate, quindi anche se dovesse piovere meno di ieri, ovviamente l'attenzione deve essere massima. Ecco perché la raccomandazione ai cittadini è di avere la massima attenzione, prudenza e soprattutto stare lontani da argini e fiumi.